Per ottenere tutti i permessi per costruire la palazzina di 5 piani G-Round che sorgerà alla fine del 2026, il costruttore Federico Setten ha impiegato oltre 2 anni. Tutto in regola quindi, anche rispetto al primo parere negativo che era stato dato dall'ente Parco Sile, che da noi interpellato ha preferito non rispondere. Tecnicamente un preavviso di diniego. Si trattava di verificare la correttezza nel recepimento della distanza. Siamo andati a meglio illustrare la modalità con cui è stata presa la distanza dall'acqua del fiume Sile e interrogato anche il Genio Civile ha confermato e l'ente parco ha rilasciato parere favorevole. La scelta, inoltre, di non avvalersi del piano Casa Veneto 2050 ha ridotto di 2 piani la volumetria di un edificio che sarà costruito seguendo i più moderni criteri di sostenibilità. Prima c'era una villetta alimentata a gas e carburante. Saranno in totale 7 unità abitative. Con che prezzi? Se parliamo di metro quadro andiamo indicativamente dai 3.300 ai 4.400, cioè sono prezzi, considerando cosa costa oggi costruire, assolutamente di mercato. Il ruolo del comune in tutto questo? Quasi uno spettatore e un regolatore della legalità degli interventi, proprio perché il costruttore ha rinunciato al piano Casa Veneto 2050, preferendo la via diretta. Il Comune poi, come detto direttamente ai cittadini, in interventi di questa natura non ha alcun tipo di competenza particolare, nel senso che è meramente legata alla regolarità formale, perché sono interventi di natura diretta per i quali l'autorizzazione paesaggistica, essendo in ambito di Parco del Sile, viene rilasciata dal Parco per il tramite della sua intendenza. Il comune ha però fornito l'accesso agli atti ai cittadini ricorrenti incontrati durante l'ultimo consiglio comunale e si augura che la tutela degli alberi sia rispettata, ma l'assessore si dispiace che la vicenda sia strumentalizzata. Non abbiamo consentito alcuna deroga sulle altezze, cosa che ad esempio l'amministrazione di centrosinistra non ha fatto rispetto al bosco verticale. Quindi devo dire vicinanza ai cittadini e dispiacere nel vedere che associazioni che dovrebbero avere a cuore solamente la tutela del paesaggio, la tutela ambientale, dei beni del nostro paese, in realtà pensano più a fare politica. Quanto alla capacità edificatoria volumetrica, questa era già presente nel piano del 1972.